Taci, sulle soglie del bosco, non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginebri spolti di coccole aulenti. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, oh ergnune. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria, secondo le fronde più rade, men errade. Ascolta! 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 L'accordo delle aeree ci cale, a poco a poco più sordo si fa, sotto il pianto che cresce, non tanto vi si mesce più nuovo, che più la giussale dall'umida ombra nemota. Più sordo, più fiorgo, si allenta, si spegne, solo la nota trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non sode la voce del mare, non sode, so tutta la fronda a crociare, l'argentia pioggia che monta, il crocio che varia, secondo la fronda più folta, men folta. Ascolta! La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta dall'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, ermione, piove sulle tue ciglia nere, sì che partù pianga, ma di piacere non bianca, ma quasi fatta vidente, parda scorza tu esca, e tutta la vita in noi è fresca, aulente. Il cuore nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andam di fratta in fratta, or congiunti, or disciolti, e il verde di gorrude ci allaccia i malleoli, ci intriga i ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani, ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude novella, sulla tavola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, ermione.